dove non solo accanto alla sua testimonianza di donna e di personaggio di cultura, ma abbiamo anche una particolare predilezione per la musica e una, quella che la sarà appunto, renderà questo binomio Cinelagorio e la musica una caratteristica forte nei romanzi, quasi appunto tra le mura stellate, che è quello dove parla di Giovanni Ferrua, di cui io mi sono occupato da ormai molti anni, 15 anni. E il mio incontro con Cinelagorio, che è mancata il 17 luglio del 2005, è stato proprio grazie a questa figura, grazie a questi studi su Giovanni Ferrua, questo compositore dell'Ottocento, che in altre occasioni magari qualcuno di voi ha potuto ascoltare. In questa occasione dei dialoghi con Cinelagorio è venuto fuori una grande passione musicale che poi ha trasmesso nei suoi romanzi, ma anche in opere dove la musica non era poi così protagonista. Forse siamo immersi nella musica come nel liquido amniotico del ventre materno. Ci nutre, ci culla, fa parte di noi. Se ci pensiamo, riusciamo a distinguere la musica del cuore materno, il nostro primo metronomo dell'esistenza. È la musica del mare, della pioggia, degli uccelli, delle voci, da quelle lavorate dagli uomini, percussioni africane, violini europei, sassofoni americani. Sempre la musica vive nell'aria che respiriamo, ne siamo imbeuti senza saperlo coscientemente. Così come non pensiamo alla funzione degli archi mentre camminiamo. Certe musiche seguono i nostri passi nel tempo e dopo li segnano nella memoria. Musiche famose per tutti, oppure importanti solo per noi. Una testimonianza più diretta del rapporto con la musica è questa. Sempre mi sono resa conto del limite che mi ferma sulla soglia di un accoglimento completo del dono della musica. Non so suonare nulla, so leggere uno spartito musicale elementare. Davanti a un testo complesso sono costretta ad arrendermi. Davanti a un testo complesso sono costretta ad arrendermi. Piansi a lungo in camera mia quando mio padre mi disse che l'acquisto di un pianoforte non rientrava nel suo programma. Il costo equivaleva a un vagone di vino per il suo lavoro. Allora prendevo lezioni, ma la maestra a un certo punto mi disse che non bastavano gli esercizi che facevo con lei, dovevo ripeterli a casa. Così mi sono portato dolente negli anni e negli anni di aprirmi alla musica, con animo incerto e quasi colpevole. Procedo nei suoni, godendone o soffrendone, ma come quando cammino nell'acqua rugiola, più simile alla nebbia che alla pioggia, per le strade del mio paese. E vado chiuso in pensieri vani, un'inquietudine dolce che è quasi pace, un'illusione alla quale tuttavia non mi riesce di abbandonarmi tutta. E permettete ancora l'ultimo omaggio, e questo è dedicato, tratto da uno dei suoi saggi, che era Brappo della felicità. E Cinelagorio nacque il 6 gennaio del 1922 e morì il 17 luglio del 2005. E avrà dedicato moltissimi saggi o anche piccoli articoli. Stralcio questo che mi sembra particolarmente interessante in questo momento. In casa la Juventus era una presenza domestica come la Madonna dei Fiori. Di tante leggende o favole suggerite dalla Madre di Cristo, nessuna mi è rimasta in mente come questa. Dei fiori che spuntano dalla neve. Una leggenda talmente fresca e gentile che ha contribuito anch'essa a farmi amare bene. Al santuario si arrivava con un viale alterato e intorno a settembre, quando cadeva la celebrazione della Madonna, c'erano le bancarelle dei torroni, le giostre, i palloni colorati, un'aria allegra di fiera. E sempre io chiedevo alla zia di lasciarmi tornare d'inverno, quando il miracolo dei fiori tra la neve si sarebbe ripetuto. Ma non sono mai stata accontentata. Cosicché la Madonna dei Fiori è rimasta una fantasia dell'infanzia, non toccata da delusioni. Un
una nuvola solo immaginata di corolle bianche, rosa e azzurre, attorno al sogno di Madonna. E con questa serenata, un omaggio a tutte le donne, ma soprattutto a quello che rappresenta, se vogliamo, l'elemento femminile, contrapposto a quello maschile o integrato, se vogliamo essere in un'epoca di integrazione, integrato da quello maschile. Andrea Stefanelli, Serenade pour enfants.